siti più antichi per entrare nel centro storico di Bressanone. Non a caso è stata posta proprio qui la statua di San Giovanni Nepomuceno nel lontano 1757. Al santo veniva richiesta la protezione di Bressanone dopo l'ennesima inondazione dei fiumi Isarco e Rienza. E grazie al lavoro degli uomini e alla protezione del santo, Bressanone è qui in tutto il suo splendore. Il Duomo di Bressanone, con due campanili, è nato intorno al X secolo, ma è stato abbattuto e ricostruito più volte. La sua facciata barocca risale al 1750, ma il tetto è stato ricoperto solo 20 anni fa da 85.000 tegole in smalto color verde rosso che gli danno un effetto molto brillante. Un luogo di culto riconosciuto come monumento nazionale. Ciao Isidoro! Ciao! Ciao! Ma, scusa, non è questa la porta del chiostro del Duomo? Certo, è la porta del chiostro, esattamente. Vieni, andiamo a vedere il chiostro ed un affresco davvero molto, ma molto particolare. Andiamo! Ecco Gloria, questo è l'affresco dell'elefante, sicuramente il più singolare. E questo in particolare riguarda Eleazaro il Maccabeo. È curioso il fatto che il pittore non aveva mai visto l'elefante in vita sua. Ah, ecco. Per cui dipinse il pachiderma in questa maniera, se l'è immaginato come un cavallo con la testa da pecora e questa proboscide. È un elefante un po' fantasioso. Molto particolare. Faccio una foto. Strana figura a tre teste, cos'è? Questa è veramente una figura strana. È una figura del XVI secolo, si chiama Wildermann. Una leggenda narra che i ragazzini di Bressanone si divertivano a canzonare i forestieri dicendogli che al suonare delle campane, alle 12 del Venerdì Santo, la testa centrale avrebbe sputato dei talleri d'argento che poi solo il più meritevole poteva raccogliere da terra. Beh. Fotografo l'uomo selvaggio. Bressanone è la più antica città dello storico Tirolo, riconosciuta come tale sin dal lontano 1100. Ha saputo conservare intatti i suoi tesori e le sue tradizioni pur riuscendo ad evolversi, ma rimanendo sempre se stessa, fra le sue montagne ed i suoi infiniti boschi.